Ma quanto sei? Ma quello che ci sono fotte, che c'è? Sì, sì. C'è? C'è? Bacchino, non lo dà bacchino? Sì, grazie. No, mio donno. Sì, è proprio un bel uccio. Sì, è davanti. Sì, è davanti. Mi hai fatto tre anni? Mi hai fatto tre anni? No, no, fai piano. Sì, sì, ma... Che avete fatto? Ma che è già? E' un pozzino, lo tolta. E' un pozzino, lo tolta. E' un pozzino. Pura, paura, paura. Non mi piace la Pancincio. Ma è grande. Ma è grandissimo. No, è grande. E' grande. Mamma, è grande. E' sta addosso o è più grande? Mi sa pure. E' andata avanti una parte più rossa. Sarà indietro? No. Tenace. C'è un po' di più. E' un po' di più. Eh, sì. Dovanti più forse veniamoci poco da fare. Ma che sei buona se no? Sì, va bene. Però non basta, eh? Ci va bene, va bene, mi arretto Guarda, morro di caldo, ma tanto non scelgo Cioè, no Sufferenza, è una sufferenza Giulie Mi siete stancati, eh